Perfetto! Festeggiato oggi il nuovo collegamento da e per Praga operato da Ryanair, attivo dal Trieste Airport. 2 le frequenze settimanali, con partenza il giovedì alle 9:30 e la domenica alle 6:15. Direi che questo volo completa un po' il network per la Mitteleuropa, come diceva il console Petiziol, siamo molto contenti di poter ripristinare dei collegamenti con un territorio che ci è molto affine. Una rotta di livello verso la città delle 100 torri, capitale della Repubblica Ceca, città ricca di storia, stili architettonici e siti del patrimonio UNESCO, che permette allo scalo aeroportuale del Friuli Venezia Giulia di aumentare la qualità delle destinazioni, tanto quelle di grande attrattività turistica, quanto quelle legate a scelte strategiche, ovvero gli aeroporti hub, che sono destinazioni spesso di scalo, un transito verso rotte più distanti. Innanzitutto è una bella mattina perché c'è tanta gente, il volo pieno, 179 persone sia in partenza che in arrivo. È una destinazione bellissima sia per andare a Praga e sia abbiamo questo flusso di incoming turistico notevole. Obiettivi strategici che si traducono in numeri, quelli che riguardano il flusso annuo di passeggeri. I prossimi obiettivi sono di consolidare questi risultati. Come sapete l'obiettivo di piano è 2 milioni di passeggeri a termine piano. Quest'anno dovremmo chiudere con 1,6 milioni, considerato il punto di partenza che erano 750.000 passeggeri, direi che siamo molto soddisfatti dei risultati ottenuti. Con Ryanair puntiamo a collegare ancora molte altre città importanti europee. Il prossimo anno vogliamo anche crescere sugli hub intercontinentali, fondamentale, e sarà una sfida che dovremo affrontare e che sarà estremamente importante per capire anche le prospettive dei prossimi anni. Al volo inaugurale Trieste-Praga era presente, ma non come passeggero, il console onorario della Repubblica Ceca del Corpo Consolare di Trieste Paolo Petiziol, più che soddisfatto verso il ripristino di un collegamento che mancava dal 2008. È un collegamento veramente storico perché Praga fa parte della nostra storia, della nostra cultura. Grado era la spiaggia dei cechi, Gorizia per i cechi era quasi una città eletta per le loro pensioni e vediamo ancora oggi delle splendide ville Liberty. Quindi ripariamo a un torto che veramente, ribadisco, purtroppo ci ha diviso e oggi per questo motivo dobbiamo veramente essere felici e brindare.